Rieccoci con un nuovo video, quest'oggi come potete vedere con i nostri Casanova Tarot. Di conseguenza ci faremo accompagnare nella stesa appunto dal bricconcello Casanova e dalle bellissime immagini appunto della altrettanto bellissima e stupenda Serenissima la Repubblica di Venezia. Ovviamente nel 1700, quindi nel periodo appunto di vita dello stesso Casanova. Dunque, che cosa andremo a chiedere a questo meraviglioso mazzo di carte? Cerchiamo di capire appunto se per caso, malauguratamente, lui abbia, ritrovato una sorta di feeling erotico, una sorta di nuova quadra con l'altra. Quindi fondamentalmente cerchiamo di capire se tra di loro sia eventualmente appunto rinata la passione. Dunque cerchiamo appunto di capire se la persona con la quale avete una storia clandestina, ma anche, per esempio, una persona che magari vi piace particolarmente o con la quale, avete notato un ottimo feeling, persona che però ha già qualcun altro al suo fianco, ecco, cerchiamo di capire se questa persona possa, durante questo periodo estivo, aver ritrovato, smalto in ambito erotico per quanto concerne il proprio rapporto ufficiale. Questa è una domanda che mi viene posta molto spesso, in particolar modo proprio nei periodi estivi piuttosto che di svariate festività, soprattutto appunto da chi possa essere appunto impegnata in una triangolazione, quindi in una sorta di storia clandestina appunto con una persona impegnata ovviamente con un compagno ufficiale. Questo ragazzi sarà un video a variante unica, ma ovviamente chi mi segue da tempo sa che io alterno costantemente video a variante unica come in questo caso a video a doppia variante, tripla, a volte anche quadrupla variante. Questo ovviamente per cercare di venire un po' incontro alle esigenze e ai gusti di tutti, d'accordo? Quest'oggi però sarà appunto un video a variante unica. Dunque, possiamo appunto iniziare a mescolare appunto il mazzo dei Casanova Tarot e ovviamente cerchiamo appunto di capire se la persona che avete nel cuore, che vi piace o vi interessa, con la quale avete una relazione clandestina, ha vissuto momenti piacevoli, con l'altra persona. Vediamo un po'. Dunque, come sempre, allontaniamo dal centro della stesa il resto del mazzo. Quest'oggi, come vedete, abbiamo una nuova modalità o comunque una modalità di stesa che ho usato poche volte sul canale. È una stesura che si usa, tipicamente, spesso, molto di più con le sibille, ma ovviamente si può usare chiaramente anche con i tarocchi, anche con gli oracoli. Ed è una stesura tipica inerente proprio al mondo dei sentimenti. La prima carta appunto che ho estratto in alto a sinistra
riguarda appunto l'altra donna o comunque l'altra persona, cioè lei che cosa desidera, cosa vuole ottenere da lui. Quindi cerchiamo anche di capire se lei possa essere ancora attratta da lui. La seconda carta che ho estratto, quindi appunto in alto a destra, è inerente invece ai desideri di lui, cioè cerchiamo di capire se lui possa ancora desiderare lei, volere ancora qualcosa da lei e ovviamente che cosa. Terza carta estratta, quindi torniamo praticamente sulla parte sinistra appunto della stesa, che cosa lei ha nel cuore, quindi ovviamente se le possa ancora provare o meno sentimenti per lui, e ovviamente quarta carta estratta, parliamo di lui, cosa ha lui nel cuore nei confronti di questa donna. Ovviamente le 4 carte finali rappresentano l'evoluzione del rapporto di coppia, ovviamente nel prossimo futuro, comunque nelle tempistiche identificate appunto dagli arcani. Iniziamo dunque dalla prima carta, quindi che cosa c'è praticamente nella testa di lei? Cerchiamo di capire se lei desideri appunto o meno quest'uomo. Allora, qui ragazzi abbiamo, come potete vedere, il 10 di bastoni. Allora ragazzi, la carta del 10 di bastoni è una carta assolutamente inerente ad un, diciamo, ancora pensiero da un punto di vista erotico e attrattivo di lei nei confronti di lui, quindi comunque l'altra persona è ancora attratta da lui, dalla persona che vi interessa o con la quale avete una storia clandestina. È un 10 di bastoni che rappresenta l'enorme fatica. Quindi questa persona ovviamente sa che, vedete, dovrà giocarsi bene tutte le sue carte o sta facendo di tutto per, diciamo, giocarsi bene le sue carte per cercare in qualche modo evidentemente di piacere a lui, perché il 10 di bastoni non parla di appagamento, d'accordo? Di successo raggiunto, parla di fatica, parla di un lavorarci sodo, proprio perché dall'altra parte evidentemente c'è ritrosia o comunque c'è un blocco, c'è qualcosa che non va. Quindi diciamo che già questo 10 di bastoni ci dà già una risposta inerente il rapporto tra lui e lei da un punto di vista erotico, cioè lui piace ancora molto a lei, ma evidentemente lei deve sforzarsi molto per cercare di attirare l'attenzione di lui, proprio perché evidentemente dall'altra parte c'è sicuramente del disinteresse. D'accordo? Perché altrimenti tutto questo sforzo e questa fatica non si spiegano. Cioè il 10 di bastoni proprio è una carta inerente al fare di tutto pur di raggiungere il proprio scopo. D'accordo? Quindi lei evidentemente ha cercato in qualche modo di attirare la sua attenzione, ma non ce la fa e quindi ovviamente il 10 di bastoni parla di fatica, parla anche di situazioni stressanti e di un'autostima che ne va a risentire. Cioè, obiettivamente, lei si sente molto frustrata dai continui rifiuti di lui, perché evidentemente ha capito che lui ha la testa altrove. D'accordo? Quindi lei è ancora attratta da lui e potrebbe far di tutto, ma obiettivamente dall'altra parte evidentemente c'è qualcosa che non va, c'è evidentemente un blocco. Però lei è ancora attratta da lui, o comunque l'altra persona è comunque attratta dalla persona che a voi interessa. Però, vi ripeto, è una carta che parla di sforzi immani, quindi veramente di un'enorme fatica, di un sobbarcarsi di compiti,
D'accordo? Quindi evidentemente lei potrebbe magari anche fare veramente di tutto per stuzzicare lui, ma veramente con scarso risultato. A questo punto però sono molto curiosa di cercare di capire la posizione di lui. Vediamo un po'. E qui abbiamo, e certo, il fante di spade, direi proprio. Allora, questa è proprio una persona fredda. Personaggi di spade parlano proprio di freddezza, parlano di un mentale che ovviamente prende il sopravvento, quindi riflessioni, quindi comunque un pensarci, ripensarci su più volte prima di eventualmente cedere. Questa è una persona fredda e distaccata, ecco perché lei ovviamente viene con il 10 di bastoni, cioè lei si può sforzare quanto vuole, ma dall'altra parte è una persona fredda. In particolar modo proprio il fante che appunto ci riporta ad un personaggio chiaramente proprio poco disposto alla passione, all'erotismo ovviamente con lei, ma non soltanto a questo, cioè questa è una persona che non vuole nemmeno tenerezze, quindi questa è una persona che non vuole nemmeno carezze, non vuole nemmeno comunque proprio un contatto fisico, Questa è una persona che obiettivamente prova appunto per l'altra donna, che comunque, vi ripeto, possa fare grandi sforzi, però ecco, prova sicuramente addirittura a volte del fastidio, cioè il fante di spade parla proprio di chi è infastidito, addirittura anche soltanto da parole, cioè dal sentire a volte la sua voce. Quindi evidentemente è una persona che chiaramente, diciamo, non ha interesse nei confronti di questa donna, ma non soltanto, d'accordo, non ha interesse. Qui c'è proprio quella punta di fastidio, di disagio nello starle proprio accanto, d'accordo? Tra l'altro, ragazzi, il fante di spade ci parla anche di chi obiettivamente diffida molto dell'altra persona e soprattutto tende a sentirsi controllata questa persona dall'altra persona, cioè lui si sente una lei con gli occhi puntati addosso e di conseguenza qualsiasi piccolo spostamento o movimento lui vada a fare, ad esempio per scrivervi di nascosto piuttosto che sentirvi, ecco che in qualche modo lo spaventa molto, perché chiaramente lui si sente quasi in prigione, d'accordo? Cioè percepisce un controllo morboso da parte dell'altra persona. Quindi il fante di spade esprime diffidenza, esprime un guardarsi, vedete, attorno, sempre un po' in allerta, sempre pronto a colpire ed essere colpito. Quindi una persona che non riesce ancora bene a capire chi sono amici e nemici, perché lui teme che lei possa essere anche affiancata da persone che possano in qualche modo spiare lui per riuscire eventualmente magari a riportare a lei eventuali sue distrazioni. Quindi lui non si fida non solo di lei, ma anche di tutto il parterre di persone che ovviamente li circonda, ovviamente in quanto coppia, quindi amici, conoscenti, colleghi, parenti. D'accordo? Quindi è una persona che vive una situazione, diciamo, di coppia di grande disagio. Vi ripeto, una persona che non è per nulla attratta, è una persona che pone, vedete, questa spada tra lui e l'altra donna, quindi obiettivamente non vuole neanche il minimo contatto, quindi non vuole neanche, per esempio, quei momenti, per carità, magari anche di sorriso, di dolcezza, di tenerezza, cioè è una persona veramente molto fredda, che si sta comportando con distacco ed è una persona che non si fida né di lei né di altre persone ovviamente accanto a lei, perché teme di avere gli occhi addosso da parte sia di lei che anche da altre persone che evidentemente ovviamente parteggiano per lei, d'accordo? Che quindi vorrebbero una coppia solida nel tempo, d'accordo? Vediamo ragazzi ora che cosa lei ha nel cuore, ovviamente rispetto a lui, quindi i sentimenti.
e anche magari eventuali desideri. Allora, qui abbiamo il 3 di denari, il 3 di pentacoli. Allora, questa è una carta da descrivere cercando, diciamo, ecco, le parole e i termini più giusti. Allora, perché dico questo? Perché il 3 di denari in questo mazzo rappresenta la mercificazione. Avrete già capito, d'accordo? Allora, lei, l'altra, ok, ha praticamente la certezza, perché 3 di denari non è proprio un sospetto, è quasi la certezza che o lui abbia un'altra persona, una persona molto bella, di bell'aspetto, che è impossibile non notare, come queste bellissime donne. Una donna che mette in mostra la propria bellezza in modo molto disinvolto, a volte disinibito, oppure ha, diciamo, la certezza che lui ami intrattenersi con giovani donne che ovviamente lo dilettano in svariate modalità, ecco, diciamo sotto compenso. Ok? Ci siamo capiti. Ci sono parole che ovviamente su YouTube non si possono utilizzare, ovviamente è una piattaforma pubblica, però obiettivamente il concetto è questo, d'accordo? Quindi lei o ha il sospetto che lui abbia comunque un amante, tra virgolette, una donna che per bellezza, proprio perché è bella, riesca a in qualche modo soddisfarlo e che quindi lui non abbia bisogno d'altro, motivo per cui lui imponga questa spada tra se stesso e lei, oppure diciamo pensa che lui sia, diciamo, ecco, abituato a pagare per poter ricevere, diciamo, delle attenzioni in più, d'accordo? Da altre donne. Quindi lei ha praticamente la, vi ripeto, certezza che comunque questa freddezza che lui manifesta nei suoi confronti derivi da un pregresso appagamento di lui presso altri lidi. Attenzione, è un 3 di denari, cioè non è un 3 di coppe. Lei non pensa che lui la tradisca o con una in particolare o con più di una per sentimento, d'accordo? Nei confronti dell'altra persona, ad esempio, ma pensa che lui la tradisca perché obiettivamente lei non è più così appetibile ai suoi occhi e che quindi lui abbia bisogno di qualcos'altro, diciamo, ecco, di esteticamente migliore. Quindi pensa che ovviamente lui la tradisca per mero bisogno fisico, d'accordo? Perché non trova lei più attraente e di conseguenza perché chiaramente ha bisogno d'altro, di essere stimolato in altri modi da persone diverse, magari più piacenti da un punto di vista estetico, d'accordo? Quindi è chiaro che questa donna ha praticamente ancora stoicamente la volontà di continuare a conquistarlo, lo abbiamo visto con il 10 di bastoni, pur sapendo che comunque non arriverà mai al successo, perché lui è già pienamente appagato o da una persona in particolare o addirittura da più persone, se non altro migliori di lei. Quindi questo è quello che pensa lei, ma è convinta anche che lui però non sia innamorato di voi, ma che, diciamo, venga da voi per mero bisogno fisico, d'accordo? Perché vi trova più attraenti e perché
si sente appagato, ma è convinta che nel suo cuore non ci sia amore per l'altra donna, per un'altra eventuale altra donna. Vediamo però a questo punto se lei ha ragione, cosa c'è nel cuore di lui. 9 di spade. Allora, cosa c'è nel cuore di lui? Il desiderio di tradirla. Ma va? Non l'avremmo mai immaginato, assolutamente. Per carità, questa è una novità scioccante per tutti noi. Allora, lui pensa costantemente, H24, di tradirla con una donna molto bella, vedete? Una donna che sa stargli al fianco, riuscendo a consolarlo, tra virgolette ovviamente, nelle difficoltà e ovviamente anche in modo sincero, tenero, oltre che eroticamente appassionato. In particolar modo, la giovane donna ritratta in questa carta è Francesca Buschini, una donna ricordata anche molto spesso per la sua bellezza, per la sua avvenenza, ma anche per doti in qualche modo di grande comunicatività che questa donna sapeva portare in ogni relazione / frequentazione. Nonostante non fosse una donna, diciamo, di grande cultura o comunque con alle spalle, diciamo, un percorso scolastico importante, era una donna che comunque sapeva farsi ammirare, apprezzare, desiderare anche, per esempio, in piccoli gesti, cioè bellissime lettere, che spesso indirizzava a Casanova, riuscendo in qualche modo a strappargli un sorriso. Quindi, in realtà, lui pensa a voi, a quello che voi riuscite a fare, pur anche nei momenti, per esempio, di difficoltà, per esempio lo stare lontani durante le famose vacanze estive. Cioè anche un vostro messaggio riesce a rendere questa persona più serena. Siete la sua consolazione, vedete, in un mondo di spade. L'unico elemento bello e positivo attorniato da spade. Questa persona vi vede anche come una sorta di rinascita, possibile rinascita, perché è un 9 di spade, una carta di grado 9. Quindi la possibilità di ricominciare da capo, chiudere un ciclo e iniziarne uno completamente nuovo. Quindi questa persona, non nego, che pensa alla possibilità proprio di ricominciare ad amare o comunque di ricominciare a darsi all'amore o di continuare ad amarvi, in caso voi abbiate una storia clandestina da diverso tempo, liberandosi dall'impegno precedente. Abbiamo detto che con il Fante di Spade lui prova veramente fastidio, quasi proprio nell'averla al fianco l'altra donna. A lui dà fastidio la sua voce, mentre la vostra voce basta veramente a rendere questa persona più felice. Quindi questa è veramente una persona che vi vede come un'oasi, ma sul serio, nel deserto. La consolazione giusta a tutte le sue sofferenze. In un momento difficile della sua vita, perché evidentemente questo momento non è proprio uno dei periodi più fortunati della vita di questa persona. E molte delle problematiche derivano proprio dal rapporto con quest'altra donna, che effettivamente lui ormai mal tollera, almeno per adesso. D'accordo? Quindi lui ha nel cuore voi, quello che voi rappresentate per lui.
Quindi questa è una risposta schiacciante alla domanda della stesa. Ha ritrovato feeling con l'altra donna? Ma assolutamente mai. Prova addirittura fastidio ad averla davanti. Con chi desidera stare? Chi desidera avere? Con chi desidera avere contatto fisico, erotismo? Con voi. D'accordo? Quindi lui immagina voi. Non desidera più questa donna e non cerca più il contatto fisico con questa donna. Arriviamo dunque all'ultima fila di carte che rappresentano il futuro del rapporto tra queste due persone. Asso di spade, 9 di bastoni, 6 di coppe, 8 di denari. Allora ragazzi, in questo caso è abbastanza evidente che qui non c'è una carta che si possa definire pienamente positiva. Questa è una coppia destinata ad un'evoluzione ovviamente faticosa, negativa, fatta di recriminazioni, rimpianti, anche qualche senso di colpa, situazioni ancora da gestire del passato, 6 di coppe. Queste persone hanno molto di che chiarire. C'è molta diffidenza fra di loro, 9 di bastoni. Nessuno dei due si fida più dell'altro, non c'è più stima, non c'è più desiderio, c'è semplicemente un controllarsi, un guardarsi in cagnesco per cercare anche magari di provocare l'altro o scoprire magari qualche magagna di troppo da rinfacciare, quindi atteggiamenti totalmente immaturi. C'è con questo asso di spade un, diciamo, confronto verbale piuttosto forte a breve, che li vedrà l'uno di fronte all'altra chiarire effettivamente che tra di loro c'è qualcosa che non va. Evidentemente sino ad ora queste due persone non sono state sincere o semplicemente non hanno avuto il coraggio di parlarsi vis-à-vis. Evidentemente qui c'erano solo sospetti, c'era una freddezza serpeggiante, ma non un guardarsi in faccia e dirsi sai che c'è, non provo più niente. Questo non è mai accaduto. L'asso di spade invece ci rimanda a qualcosa di ben diverso, cioè alla necessità di un confronto duro, perché parliamo di spade, quindi non ci sarà nulla da ridere. L'asso di spade parla di chiarezza, di consapevolezza, quindi finalmente queste due persone riusciranno a guardarsi dentro e a capire che qualcosa fra di loro ormai non funziona più. Attenzione però, l'asso di spade è una carta che parla, sì, di un confronto magari chiaro, sincero, forse per la prima volta, ma parla anche di vendetta, Quindi, evidentemente, quello che queste persone si diranno scatenerà comunque successivamente una serie di comportamenti negativi l'uno nei confronti dell'altra. Cioè, questa, diciamo, comunicazione, questo momento dialogico importante, però purtroppo non sarà seguito da un salutarsi definitivamente, prendere ciascuno la propria strada. No. Queste due persone evidentemente sono o molto immature o poco sagge, evidentemente, poco equilibrate, poiché nonostante ci sarà questo confronto molto chiaro, diretto, dato dall'asso di spade, non ci sarà però inizialmente una vera e propria presa di posizione, ma un 9 di bastoni. Quindi, comunque, evidentemente
momentaneamente decidere di permanere comunque sotto lo stesso tetto, quindi non prendendo strade diverse, ma continuando in un rapporto malsano, tossico, fatto, vi ripeto, di diffidenza, comunque di accesi confronti, perché comunque è un 9 di bastoni, di controllarsi, guardarsi dal controllo l'uno dell'altra, perché il 9 di bastoni è la carta della vigilanza, è la carta delle avversità, del porre comunque dei chiari confini. Il 9 di bastoni generalmente è una carta che si rifà a delle condizioni molto frequenti, diciamo oggigiorno, cioè il vivere praticamente, tra virgolette, passatemi il termine, da separati in casa, per cui a seguito di questo asso di spade non c'è la carta della morte, d'accordo? La carta del 10 di spade, c'è un 9 di bastoni, quindi non c'è una chiusura definitiva. Ci sono due persone che appunto probabilmente per un certo periodo di tempo continueranno, diciamo, a temporeggiare nel prendere concretamente una decisione e per esempio nel separarsi definitivamente. Cioè, pur dicendosi finalmente tutto in faccia, con l'asso di spade, queste persone comunque, diciamo, continueranno a convivere malauguratamente sotto lo stesso tetto. Ovviamente vi ripeto, questa può essere assolutamente una condizione temporanea, d'accordo? Però è chiaro che queste due persone comunque per il momento, nonostante, vi ripeto, quel confronto dialogico importante, ok? E forse nuovo rispetto all'andamento del loro rapporto, non decideranno immediatamente per una separazione, anche se ne sono consapevoli. D'accordo? Continueranno, diciamo, a convivere momentaneamente, come tipico del 9 di bastoni, cercando in qualche modo di vigilare, di evitare che la situazione degeneri in maniera irreparabile, ma comunque con distanza. Vedete? Cioè tra queste due persone non rinascerà mai qualcosa. Continueranno a fare ciascuno la propria vita. Le carte di grado nono rappresentano l'indipendenza, l'individuo singolo. Il 9 di denari, per esempio, è la carta del single, d'accordo? In questo caso abbiamo un 9 di bastoni, quindi due persone che agiscono e agiranno, ciascuno per proprio conto, facendosi ognuno la propria vita, lui con voi e anche lei, presso altri lidi. Perché vedete che anche la figura femminile si presta, diciamo, ad altri accompagnatori. Quindi comunque anche lei deciderà evidentemente di farsi la sua vita. Il 6 di coppe, ragazzi, parla appunto di situazioni evidentemente del passato, perché il 6 di coppe è la carta proprio del passato che torna, che deve in qualche modo essere ovviamente rivisto, rivisitato, compreso, accettato per poter evolvere. Quindi quello che in realtà queste persone dovranno fare, andranno a fare, ma ci vorrà del tempo, dato appunto dall'8 di denari, ecco, quello che queste persone dovranno fare è di riuscire emotivamente a capire che il loro rapporto, nonostante magari fosse partito, per carità, da buone basi in passato, perché comunque è una carta di coppe, però ora non ha più nulla da dare. Ed è dunque un rapporto che deve essere portato a chiusura. Il 6 di coppe, come tutte le carte di grado sesto e quindi come il sesto arcano maggiore, la carta degli amanti, di cosa parla? Qual è il significato? Qual è la parola chiave? La scelta. Quindi successivamente queste persone capiranno che dovranno effettuare una scelta, ma solo dopo essersi guardate dentro. Solo dopo aver ripercorso in maniera ovviamente molto più matura e saggia tutto appunto il loro viaggio sentimentale. Quindi dal lontano passato, da quando tutto è cominciato fra di loro,
sino ad oggi, a dove oggi sono invece tragicamente arrivati. Solo quando avranno terminato questo percorso interiore di consapevolezza, riprendendo in mano il passato, ecco che queste persone riusciranno a fare una scelta. Tra l'altro il 6 di coppe parla anche di rimorsi, quindi evidentemente o lui o lei o entrambi sanno di aver provocato comunque dolore nell'altra persona. Quindi hanno comunque dei rimorsi, sanno di aver sbagliato. Quindi molto probabilmente o lui l'ha già tradita in passato o lei lo ha tradito in passato, Queste due persone non si sono fatte mancare proprio niente, è veramente un rapporto brutto, magari partito, come dice il 6 di coppe, con tutte le buone intenzioni, però poi finito veramente molto male. Devono iniziare veramente ad avere davanti ai loro occhi, proprio come sul piatto, anzi su entrambi i piatti della bilancia, il passato e il presente, dove erano e dove sono. Confrontare le due situazioni e capire che ormai sono arrivati praticamente alla fine, che non c'è più nulla di quello che sino ad ora li ha tenuti uniti. Il passato ormai è morto, è finito. Devono evolvere e solo dopo questa presa di coscienza faranno una scelta 6 di coppe. Il percorso è lungo, ragazzi, perché qui abbiamo un 8 di denari. L'8 di denari è una carta sicuramente molto positiva che parla comunque della vittoria delle cose giuste, d'accordo? Cioè l'8 di denari parla proprio del risveglio. È una carta che parla di obiettivamente una comprensione talmente profonda che porta queste due persone, che porterà queste due persone a capire, a comprendere. Il passato, 6 di coppe, rappresenterà per queste persone un grande insegnamento, 8 di denari. Quindi riusciranno effettivamente a capire che devono assolutamente prendere una decisione. Ma ovviamente le tempistiche non sono ovviamente così brevi, perché le carte di denari parlano sicuramente non di qualche giorno o qualche settimana. È chiaro che però, ripartendo dalla domanda iniziale, queste due persone in questi giorni hanno, rivissuto, momenti di erotismo alle stelle, ma assolutamente no, e lui non ci pensa proprio. Accadrà in futuro? No, assolutamente no, e lui non ci pensa proprio. Anzi, anche lei, avrà il suo bel da fare, insomma, da altre parti, presso altri lidi, probabilmente con situazioni del passato, Quindi lei evidentemente con una persona del suo passato e lui tornerà ovviamente da voi, comunque lui si avvicinerà molto a voi. Queste due persone effettueranno una scelta, sì, ma ci vuole del tempo, 8 di denari, perché devono ancora apprendere bene dal passato, dopo averlo rivisto, ripreso in mano. Il 6 di coppe è il passato che torna ciclicamente per portare l'individuo ad evoluzione dopo aver riflettuto. Queste due persone hanno vissuto sempre cercando di non vedere, in un eterno presente, andando avanti per sforzo, per inerzia, non fermandosi mai a pensare. Sicuramente tra di loro a breve ci sarà un dialogo, perché l'asso di spade è una carta molto veloce, che parla comunque di un dialogo molto forte, vi ripeto, senza mezzi termini, qui voleranno parole forti tra lui e questa persona, evidentemente si rinfacceranno di tutto e di più. A questo punto ci sarà comunque, vi ripeto, con il 9 di bastoni una situazione di allontanamento definitivo, ciascuno per la propria strada, pur tenendosi d'occhio ovviamente, perché nessuno dei due si fida dell'altro. Faranno,
comunque una vita, porteranno avanti comunque una quotidianità separati in casa, ciascuno ovviamente per la propria strada, nelle proprie storie, sino a che arriveranno, diciamo, al risveglio delle coscienze, d'accordo? Di entrambi, per cui chiaramente entrambi finalmente sapranno che cosa fare e come fare, d'accordo? Quindi agiranno a livello pratico, a livello concreto, perché ovviamente, ragazzi, i denari rappresentano un'azione concreta, pratica, d'accordo? Volta a gestire ovviamente le loro vite in autonomia. La carta successiva appunto all'8 di denari è il 9 di denari, la carta appunto del single di cui vi parlavo poco fa, ma ovviamente in questo caso il percorso ovviamente è molto lungo, d'accordo? Quindi queste due persone hanno bisogno sicuramente di molto tempo, Sono due persone che non hanno vissuto, si sono lasciate vivere dal trascorrere inesorabile dei giorni, in un eterno grigiore, quindi una stagnazione devastante, che non ha ovviamente fatto altro che allontanarli chiaramente ancora di più, portando lui verso voi, che rappresentate, abbiamo visto con questo 9 di spade, la sua unica oasi nel deserto, allontanandosi sempre di più ovviamente da questa donna. Qui non c'è una carta che possa parlare di erotismo, di attrazione. È una stesa veramente scioccante, perché due persone che stanno insieme praticamente senza basi. Non c'è una carta che parla di tenerezza, non c'è una carta che parla di neanche un tentativo, se non altro, di far fronte alla situazione. È una situazione ed è un rapporto terrificante, veramente terrificante, che continuerà però, ahimè, ragazzi, così ancora per un po' di tempo, Però vi ripeto, tra queste due persone a passione, a voglia, ormai non c'è da una vita. Dal lontano passato, appunto, da questo 6 di coppe, cioè queste persone forse manco si ricordano più l'ultima volta che evidentemente sono state attratte, ecco, l'una dall'altra, evidentemente. Quindi una situazione che insomma mi lascia senza parole, comunque, no? Mi dà anche un senso di tristezza, perché comunque non si può mai ben immaginare come due persone riescano a vivere così, giorno dopo giorno, a stretto contatto, magari proprio in un periodo di vacanza come è l'estate, dovendo stare al fianco di una persona che ovviamente dà quasi fastidio. Non deve essere bello, No, direi proprio di no. È chiaro che comunque queste persone arriveranno ad un vero e proprio cambiamento, ma qui le tempistiche, ahimè, sono piuttosto lente e ovviamente richiedono una consapevolezza, una presa di posizione e ovviamente di coscienza importante ma lunga e non priva di ovviamente dolore. Qui dovranno rivangare proprio nei ricordi anche più nostalgici appunto del passato. Ed è chiaro che sicuramente questa situazione ovviamente per loro non sarà particolarmente appunto positiva. Al di là di tutti gli sforzi che lei possa compiere ad oggi, abbiamo visto con questo 10 di bastoni, lei evidentemente per un po' di tempo ancora tenterà in qualche modo di cercare di riattirare la sua attenzione, ma abbiamo visto che con questo asso di spade poi sicuramente la situazione diventerà chiara per entrambi, quindi lei evidentemente andrà presso altre lidi, lui ovviamente da voi, chiaramente poi cercando di ognuno vivere la propria vita sino ad una reale presa di coscienza, che però, vi ripeto, richiede del tempo, d'accordo? Sino appunto al famoso risveglio ovviamente delle coscienze con l'8 di denari. È chiaro che ragazzi, queste persone dovranno ovviamente lavorarci su sodo, perché l'8 di denaro è una carta che parla di un impegno ovviamente maturo che queste due persone dovranno ovviamente dimostrare per poter riuscire finalmente ad effettuare appunto una scelta. Quindi
queste sono due persone che effettivamente devono riprendere proprio in mano anche il proprio percorso evolutivo, al di là del rapporto fra di loro, cioè queste sono due persone che si sono bloccate nel loro percorso evolutivo, sono tutte carte che parlano di stagnazione, non c'è una carta che parla di una reale evoluzione se non tardiva nel tempo, quindi sicuramente una situazione non positiva. D'accordo? Quindi ovviamente la risposta è positiva per voi alle domande, per loro due assolutamente no, perché è una situazione, direi, piuttosto particolare e anche delicata, secondo me, per non dire veramente brutta. Invece per voi ovviamente è una situazione molto positiva, perché abbiamo visto che comunque chiaramente ci sarà anche un risveglio delle sensazioni, ovviamente di lui con sicuramente voi. D'accordo? Quindi nel frattempo con lei ci saranno ancora questi momenti di dialogo duri e comunque questo continuo e costante allontanamento. D'accordo? Dunque ragazzi, ovviamente questa è una stesa che verrà ripresa nel tempo, ormai chi mi segue da tempo lo sa che io poi tendo ciclicamente a riprendere ovviamente gli stessi titoli, di conseguenza andremo ancora a tenere d'occhio la situazione. Ovviamente come sempre mi raccomando, dal vostro punto di vista forza, coraggio, determinazione, buon percorso karmico, ovviamente come sempre. Buona fortuna e ovviamente a presto!